Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati a Race Talks. Signore e signori, Marco Aurelio Fontana qui alla mia sinistra. Di Marco Aurelio Fontana. Sono Federico di Pianeta Mountain Bike. Noi vogliamo ringraziare Internazionale Italia Series che ci dà questo spazio per parlare di Coppa. Ma oggi in particolare non parleremo di Coppa, perché parliamo della sportellata della stagione. Parliamo dell'evento che ha diviso più di tutti in questo 2024, ossia il testa a testa Pidcock-Koretsky ai Giochi Olimpici di Parigi 2024. Sportellata, sì. Innanzitutto Victor se l'è cercata, perché se tu all'ultimo giro sei da solo e voli in mezzo alle frasche, voglio dire, te la cerchi, no? Poi adesso la mettiamo sul ridere, per carità. Sapete quanto io voglio bene questi riders e sapete quanto stimi questi piloti che fanno paura e ci fanno gasare. Victor ha proprio sbagliato, si è bruciato due carte, perché primo Pidcock buca, no? Sì. Pidcock buca, perde 20-30 secondi, deve rientrare. Io subito penso, questo o mangia 15 secondi al giro e rientra subito, oppure deve fare formichina e metterci qualche giro. Lui ha fatto formichina, che è stata tosta, perché adesso c'è un discorso lunghissimo da fare, ma lui ha anche dichiarato ragazzi, mi sono messo lì, ho capito che erano 30 secondi, sono ripartito, per un momento ho pensato di aver buttato via tutto. Cioè, questo doveva vincere, punto. Era l'unico che doveva vincere, punto. Quando poi all'ultimo giro si ritrova con quello che lo attacca, che va via e fa un lungo nel bosco, insomma, arriviamo poi alla sportellata. La sportellata, se la guardate bene, Victor è andato a fare una curva che era corretta, cioè la traiettoria era quella di Victor, no? Ma non quando è uno squalo alle spalle come Pidcock, che si era lanciato prima e non sapeva neanche se Victor avesse preso poi la linea classica o la inside, che era quella che poi ha preso lui. Quindi lui si è lanciato senza neanche sapere se quello poi andava a fare la linea più aperta oppure chiusa. Lui si è lanciato. Quando ha trovato il buco si è buttato. È stato bravissimo Victor, perché è rimasto in piedi, perché poteva anche cartellare. Vero. Sai, rompi il cambio, rompi una leva, ti si pianta una roba in mezzo ai raggi, perdi anche la medaglia. Invece è stato bravo. E perché è un sì? Perché innanzitutto televisivamente era un sì, cioè sportellata per me pulita. Inoltre quello che ho detto e ribadito anche sui miei canali social media è che Victor all'arrivo non ha fatto cinema. Il pilota, adesso a parte la folla che ha fatto buh, però sai, è come Messi che tira l'ultimo rigore alla finale di mondiali di calcio e gli fanno buh. Tutto può succedere in questo mondo, purtroppo. Però lui non ha fatto cinema, non è che è andato, ha fatto gestacci. Lui è arrivato secondo, era contento di essere arrivato secondo, sa che l'errore l'ha fatto lui. E questo è abbastanza per dire che la sportellata era assolutamente clean, pulita. È stata comunque una gara incredibile, Marco. Forse la gara più bella della stagione. Ci si potrebbe scrivere un libro. Idea che ti butto lì, magari a quattro mani, se vogliamo scriverlo. Giochi di Parigi 2024. È successo di tutto, anche perché all'inizio ti ricordi cosa si diceva del percorso di Parigi, delle Olimpiadi, che sembrava una ciclabile, sembrava un percorso gravel, era semplicissimo. Invece no, invece bisognava andare come gli aerei, perché era tutto di gamba quel percorso lì, e soprattutto poi con quelle velocità sono venuti fuori anche gli errori. Hai accennato tu, Pidcock ha bucato, il nostro Luca Braidot che era arrivato Braidot, l'ho detto anche nella puntata precedente. Sì, te lo dico, guarda che poi ci vengono a prendere. Ciao Luca, scusami, prossimo anno imparerò meglio, anzi prossimo episodio imparerò. Oppure fai come gli attori, Luca, cambia nome, cioè, ma secondo te Tom Cruise si chiama Tom Cruise, si chiamerà Tommaso Francardo, una cosa così. Luca B, il campione italiano di cross country. Anche lui era arrivato ai Giochi di Parigi con la top shape del 2024 e si è trovato a lottare anche contro una foratura. Quindi com'è possibile che un percorso così semplice alla fine ha regalato così tanto? Perché non era semplice. Ecco. Perché non era semplice, perché era stretto. Ecco, la mia valutazione è questa, è che era stretto, ma ti portava a fare delle velocità alte. Di solito un percorso più stretto
ti rallenta. 9 mesto, ne abbiamo parlato negli altri Race Talks, non li avete seguiti? Non li avete seguiti? Oh, andate a cliccare sulla pagina e guardate i Race Talks. Di solito un percorso largo come 9 mesto ti porta a determinate velocità medie. La velocità media è quella che ti fa capire se una pista è veloce o lenta, no? Un percorso come quello era stretto e è andata bene che sono partiti in 30, perché se partivano in 60 sai quanti cartellavano, esatto. Altro che block però un pass. percorso così stretto comunque ti portava a fare tante velocità, c'erano tantissime sponde anche piccole, quindi riuscivi tanto a portare fuori velocità, e il fatto di avere un percorso stretto ma veloce portava a tanti errori. I tratti tecnici non erano tanti, c'erano diversi salti, ma i tratti di roccia non erano tanti, ma erano molto bastardi, erano molto difficili. Quello dove abbiamo visto la cartella mostruosa della LeConte, insomma, non era facile, e in TV sembra tutto più semplice. Quindi alla fine il percorso non era affatto banale. Tanti errori dovuti alle forature perché si tenevano pressioni basse, proprio perché c'erano poche situazioni di grip, o meglio, c'erano tante situazioni dove andavi forte ed eri sulle uova, e quindi alla fine gara incredibile. Sì, perché è una delle volte, e non è successo sempre nella storia, dove ai Giochi Olimpici in tanti sono arrivati con una forma incredibile, mentre ho avuto la fortuna di correre 3 Giochi Olimpici e non sempre tutti sono arrivati nella forma della vita per X motivi. Qui ho visto 10 atleti nella forma della vita, e in genere non è facile averne 10 nella forma della vita. Ecco, mi viene in mente Blevins non l'abbiamo visto, ma Blevins ha bucato. Se Blevins non buca, voglio vedere dove arriva Blevins, no, per dirne uno che era da medaglia, no? Così come Luca, così come Pitcock, che poi comunque vince. Però tanti errori, tanto show bellissimo. A me viene in mente Charlie Aldridge che fa toboggan su quel al primo giro. Ma di cosa stiamo parlando? Quella è una cosa, quello ti fa capire dove siamo arrivati. È bellissimo, no? E quindi pista non facile, no? No, esatto, anche perché tu accennavi a un dettaglio che penso nessuno dei ragazzi in sala abbia visto, se non attraverso i social, che è la cartella che ha dato Koretsky sull'ultimo giro. Quella nel bosco dal live non si è vista, quindi tu sei arrivato al block pass che dice è successo qualcosa, si è spenta la luce a Koretsky, e invece no. Ha fatto un po' una francesata lì, secondo te? Victor si è ritrovato in Francia ai suoi giochi con la medaglia d'oro in mano e non era ancora pronto, nel senso che Victor ha fatto tanti anni, però arriva con l'ultimo periodo di Absalon, entra col periodo di No Shooter, insomma non è mai stato il king del cross country, c'era sempre qualcuno più king di lui, mettila come vuoi. Sì, aveva battuto, non so, ad Alstad, Nino in volata, insomma aveva fatto delle cose importanti, però non era pronto per vincere quella medaglia, altrimenti l'avrebbe vinta. Ciao. Anche perché lui è arrivato in quel momento lì dopo aver staccato Pidcock. Guarda che uno che stacca Tom Pidcock in gara cerca su Google o su YouTube, dove vuoi, ma non c'è, capito? In una situazione così, e lui era riuscito a staccare uno come Pidcock in gara all'ultimo giro alle Olimpiadi. Quindi secondo me ha fatto un errore un po', cioè si è ritrovato un po', capito, come non so, come bersi una bottiglia d'elio, ma una roba del genere, tipo sì, anche perché poi è stato... stato... qualcuno ha bevuto. Qui in sala vedo qualcuno con l'elio. No, tutti mi fanno segno che hanno fatto così. Non ho capito cosa. No, non è elio, però mi sa, stavolta mi sa di no. Sti giovani. E comunque, detto questo, è arrivato lì un po', sai, come dire, la vinco, cosa succede? E ha fatto un errore anche banale. Magari era anche un po' stanco, però comunque, ripeto, avendo staccato quello là, arrivare lì. E poi quando fai l'errore quell'altro lì si è accesa la modalità squalo. Possiamo citare un meme di Instagram di una gara di rally, no? Hai visto come ha fatto la curva Peppe? Tomma, esatto. E lui ha fatto quell'errore lì. Alla fine lui è scivolato su una curva, è andato fuori. È stato anche abbastanza intelligente, poi si è rimesso davanti, però lì era fatta ormai per Thomas, perché comunque se fossero arrivati allo sprint dubito che Victor avrebbe lo stesso vinto, anche se è fortissimo in volata. Non lo so, quello non lo so, è molto difficile da dire. Sicuramente Pidcock l'aveva data per persa, Cioè se questo non gli fa quel regalo lì, lui
ha detto boh, ho perso la gara. Anche perché poi non perché- abbiamo parlato tanto, però ti ripeto, quando ha bucato Pidcock ha anche dichiarato: io mi sono ritrovato che forse avevo perso, Sì, sì, forse sì. era andata. Non ci Poi credeva si è più messo lì, tantissimo, piano piano è rientrato, anche perché c'era, non abbiamo menzionato Alan Natalie, ma c'era anche lui nella partita. Che stava C'era per anche rientrare Luca, alla però fine. Luca ha fatto una gara diversa, perché ha fatto una gara, si è fatto portare da Pidcock un pezzo, è stato tutto un casino per Sì, Luca. sì. Ha martellato giri veloci, ma non è riuscito a entrare nella gara per la medaglia, in sostanza, Vero. no? Per X motivi. È sempre stato un pelo dietro, anche lui ha bucato, quindi anche lui è rimasto svantaggiato da questo aspetto. No, ma infatti ha forato anche lui come Pidcock, semplicemente ha fatto una gara in maniera diversa. Luca ha corso e forse in una maniera un po' old school, se vuoi, nel senso che oggi, e forse ci arriveremo negli ultimi race talks magari a parlare di questa cosa, si corre in una maniera diversa. È il motivo per cui una gara sembrava pazza e poi è finita con Pidcock che vince, perché il ritmo è diverso, perché il modo in cui corrono è diverso, i posti dove attaccano è diverso, e si sono ritrovati anche Atterley. Non ha quasi voluto correre per la vittoria, cioè ha corso, ha fatto una grande gara, ma non ha corso per vincere, per X motivi, magari era manetta, no? Però insomma la gara è stata incredibile, mi aspettavo di più da Sam Gaze. Sì, anche lui sembrava dover spaccare il mondo in quella gara, però come hai detto tu prima non era per niente facile perché gli spazi erano molto risicati. C'era un solo punto dove attaccavano, che era quello più largo prima del GPM sostanzialmente, dove ha dato la rasoiata Koretsky, dove le aveva date precedentemente Pidcock, quindi quella era l'unica rampa di lancio che si poteva sfruttare. Se non c'avevi la gamba lì non andavi da nessuna parte, oppure ti dovevi inventare qualcosa come ha fatto Pidders sul finale, che è stato il volpone della gara. Sì, adesso non so perché mi è venuto il flash di Pauline. Certo, perché non riesco più a non dirlo, nel senso che sì, ha fatto una effettivamente gara. da una parte quando rimanevi attaccato era così, cioè c'erano pochi spazi, dall'altra chi ha fatto una gara come Pauline invece Sì. gli spazi se li ha presi dall'inizio. Però hai visto quanta differenza c'era a livello di motore, cioè Sì. era scritto dal primo giro, si può dire. Sì, Non lo è mai, no, non è vero, mai è vero. scritto. Diciamo che lei è stata bravissima. Ora mi collego alla gara donne perché parlavi di spazi e mi è venuta in mente una che si è presa il suo spazio dopo 4 anni e non riesco a non dire che, ti giuro, il momento più bello è stato il suo arrivo. L'arrivo di Pauline per me è stata una cosa emozionante, ma di brutto. Ok, stavo pensando. Io voglio dire, la conosco bene Pauline, Sì. no? E abbiamo vissuto tante situazioni, tante gare, tante feste, tanto casino, tante situazioni dove ha vinto e dove ha perso, e lo spazio che si è andata a prendere lei, la vittoria che ha fatto lei, il modo in cui l'ha fatto è veramente bellissimo. Ti giuro che io mi sono emozionato a commentarla in diretta, perché vedere una ragazza che, per quanto la puoi amare o odiare, perché voglio dire, mi viene in mente nel cross quando si è cartellata con Yolanda Neff, si tirano i cappelli, quando si picchia con questa, con quella, Una rivalità che poi è Pauline, rimasta nel che tempo. guardi la gara e dici non c'è, perché sarà, non so, è in Costa Azzurra, sta prendendo il sole, non c'è. Quindi lei è veramente una che o la ami o la odi. Però il modo in cui ha sofferto tutti questi anni, e ancora una volta tiro fuori il lato umano dell'atleta, il modo in cui è arrivata a vincere queste Olimpiadi, il modo in cui è scoppiata in lacrime nei 50 metri al traguardo, cioè è veramente il highlight per me della stagione, ma di gran lunga su qualsiasi altra cosa sia successo. Seppur la vittoria di Nino Schurter in Val di Sole è stata bellissima, tante situazioni molto belle, gli italiani, però Pauline mi ha fatto veramente emozionare, è stato bellissimo. Lo facciamo un applauso a Marco emozionato. No, bellissimo secondo me anche questa tua spiegazione, questo racconto, perché si sente anche dalle tue parole che sei un atleta che ha vissuto esattamente quelle stesse emozioni. Secondo me in quel pianto, in quel arrivo di Pauline c'era tantissimo. Tu hai parlato del percorso di avvicinamento anche a questi giochi, però forse c'era anche quel pensiero di
abbandono, no? Di ultima spiaggia, quella conquista finale prima dell'addio, perché poi di fatto Pauline non si è più vista sui campi di gara di cross country perché ha firmato un contratto strada a partire dal 2025, e quindi lei voleva arrivare a Parigi coi giochi dopo una vita a inseguire per vincere e salutare definitivamente. Te la metto in un altro modo, perché non voglio essere in disaccordo, che sembra una cosa brutta, altrimenti poi ci mandano via, non c'è più la prossima puntata di Resource. Tanto il programma non è il nostro, poi. Hai ragione, quindi mandateci pure a casa. No, allora, io la vedo in questo modo. Io la vedo come una ragazza che dopo tanti anni a essere quella che vince le Olimpiadi, quella che vincerà le Olimpiadi, essere la bandiera francese, si ritrova nella chance della vita correndo le Olimpiadi in casa, e l'anno prossimo, cioè tra 4 anni non le fanno a Parigi, le fanno da un'altra parte, esatto. E tra altri 4 anni non le faranno a Parigi, le faranno da un'altra parte, e via dicendo. Quindi o si mette a fare snowboard e le fanno a Léger, oppure non ha più chance di fare le Olimpiadi in casa. Dopo che si ritira da altre Olimpiadi, che fallisce X Olimpiadi, che è la regina del ciclismo mondiale, ma che non ha ancora vinto una medaglia, dico una medaglia olimpica, si ritrova in questo anno dove va che vola, ma deve vincere a tutti i costi. Cioè lei è arrivata con una difficoltà, un grado di difficoltà, non so se tipo sai i tuffi o queste gare dove c'è il grado di... Ecco, lei aveva il grado di difficoltà massimo. Ok? E ha fatto una cosa straordinaria, perché per me la cosa straordinaria e il messaggio che mi piacerebbe mandare a un ragazzo giovane o a una persona che segue dei ragazzi giovani o a una persona che si allena è come lei si sia isolata anche in maniera, sai, lei era in una situazione un po' diversa, nel senso che aveva tutti i magazine, i media e chiunque sugli occhi, sulle spalle. Lei si è quasi isolata per gli ultimi 6 mesi, 8 mesi, dove vedevi un'intervista di Pauline Ferrand-Prevot, ti rispondeva tipo oui, c'était bien, ouais, e pensavi che fosse l'ologramma. Cioè, esatto, cioè non esisteva lei. Capito? E quindi ti stava anche un po' sui maroni, che dice ascolta, ma sorridi, oppure che ne so. Lei no? è una di quelle che ha saltato per esempio il Brasile, Ha saltato il Brasile, cioè si presentava sul podio senza cappellino, e lei era nel suo mondo, ha fatto 6-8 mesi nel suo mondo, e ti dico che è molto bello questa cosa. Se da una parte la vedi come è distaccata dal mondo e cavolo, potrebbe dare un'intervista in più, potrebbe fare una cosa in più, potrebbe fare un sorriso in più, un autografo in più, questa aveva un obiettivo e è riuscita a distaccarsi dal mondo di oggi, che comunque è pieno di x mila cose, social media, bla bla bla, ed è riuscita a concentrarsi. L'unico momento in cui è esplosa, è tornata viva, è stato a 50 metri dall'arrivo. Ma te ti rendi conto di cosa significhi sta roba qua? Cioè fai 8 mesi in clausura, perché comunque lei cioè, si allenava, correva, ma non c'era. Quindi questa cosa qua per me è incredibile, mi ha veramente colpito. No, ma ci credo, e penso che tutti noi ci siamo resi conto di quanto, con quanta voglia lei realmente volesse guadagnarsi quel posto a Parigi in quella determinata occasione, come hai detto te. Anche perché la sua preparazione è stata unicamente su quell'obiettivo lì. È ancora Gianni? Sì. È un altro Gianni in sala. È Gianni che ha messo il telefono nella tasca di un'altra persona. No, però per concludere questo discorso, quello che voglio dirti è, secondo me non ha mai pensato a dire questa è la gara e poi finisce la mia carriera di mountain bike. Questa era il suo obiettivo, punto. Quello che veniva dopo. Adesso farà strada, sì, no, la vedremo, sì, no, non lo so. Però personalmente, logicamente, perché è un parere, io penso che non abbia mai pensato al domani. Era l'arrivo. Lei era solo quell'evento lì, secondo te? E dicevo, comunque, scusami, ritornavo alla sua preparazione. Comunque lei ha sfruttato determinati punti della stagione che anticipavano Parigi per affinare, hai visto? Solo determinate occasioni, affinare se stessa, affinare il mezzo. Ha usato classicamente, perché Pauline Ferrand-Prevot è una forse delle atlete che maggiormente usa e più riconosciuta per utilizzare la hardtail. Ancora nel 2024 ha vinto con una rigida, ok? Però super kittata,
perché come abbiamo già visto anche in puntate precedenti di Race Talks c'è stato un lavoro impressionante da parte dei team anche in quest'anno proprio per andare a limare anche sul mezzo meccanico in vista delle coppe e non solo, perché chiaramente quest'anno c'era il doppio obiettivo dei giochi più mondiali e quindi anche per alleggerire il più possibile e avere il miglior feeling. Ha corso con una bici senza elettronica, ha corso con una bici con dei raggi tessili, ha corso con una bici rigida con un reggiseno telescopico, tutto preciso, tutto preparato nei mesi. Sì, quello che mi viene da dire è che la cosa che mi ha impressionato di più in realtà da quando è salita sulle nuove bici di Mr. Pinarello è che l'ho vista molto in una zona di comfort. Ora, Pidcock sappiamo che ha una dote naturale nell'andare in bici, no? Sì, L'ha sì, e dimostrato anche di adattamento. Anche l'adattamento, sicuramente. Però è proprio bravo tecnicamente, punto, basta. Pauline rispetto a delle sue avversarie era un po' più in difficoltà, no? In alcune situazioni l'anno scorso, 2 anni fa, Sì, quando sì, correva col BMC nero, che non sapevi che bici fosse, ma era un BMC. Sì. Ora è arrivata su questa bici e vuoi la gomma, vuoi i raggi, vuoi quello che vuoi, ma lei aveva tutta la stagione una compostezza nel gesto che per una che non è che ogni anno che va avanti guadagna un anno, c'è un anno in meno, c'è un anno in più, capito? Quindi confrontarsi con delle altre ragazze che tecnicamente sono più brave in situazioni difficili, in situazioni una diversa dall'altra, è stata brava e il team è stato bravo a metterle insieme un pacchetto che faceva sì che lei guidasse in un modo molto calmo, molto economico, e questo è un punto molto importante perché lei è sempre stata di gamba molto molto forte o la più forte, ma riuscire a correre in quella situazione anche con la rigida, ma se non la vedi rimbalzare, non la vedi sbagliare, la vedevi cioè faceva delle cose in una maniera che non ti aspetti da una come Pauline, che non era sicuramente la più brava tecnicamente in tutto il lotto, ecco. Quindi bravi agli ingegneri, bravi al team, perché hanno fatto un gran lavoro. Brave anche le altre ragazze che sono salite poi sul podio, l'hanno fatto con delle full, invece anche loro però si sono cartellate parecchio, anche se un po' a distanza, però abbiamo visto delle bellissime gare, secondo me anche dalle altre atlete del parterre femminile, Ali Batten e Jenny Risvez, se sono andate fino alla fine anche loro, è stato veramente emozionante vedere anche quello. Jenny risalita sul podio dopo Rio 2016. Sì, mi viene subito da pensare all'olandesina volante che poverina Vero. Scende dal podio per un errore fatto, per un problema meccanico, per quello che vuoi. Però sì, la gara donna è stata molto bella, dietro è stata molto bella, se le sono suonate, erano belli i gesti, cioè quello che continuo a dire di questa coppa, anche quella dell'anno scorso, ma specialmente questa, il gesto tecnico, atletico delle ragazze è molto bello da vedere e ti ritrovi con una gara che ha stile, è fichissima, è fluida, è bella. Mi spiace per Puck, però purtroppo per Puck è arrivata una medaglia di legno, no? E quindi ecco, dimmi. Bene, siccome questa volta a Race Talks abbiamo anche un pubblico attivo, ci è arrivata un'altra domanda dal pubblico e questa volta è di Gianni, che conosciamo benissimo. Ciao Gianni, prego, con la domanda. È una domanda per Marco o per Federico? È una domanda per Marco. Marco in questo momento, poco fa, ha osannato, diciamo, la prestazione di Pauline Ferrand-Prévot, dicendo che appunto questa aveva messo il suo obiettivo, erano le Olimpiadi, quindi se ne è fregata assolutamente di tutto, però l'esperienza, almeno per mia conoscenza, nelle passate edizioni anche delle Olimpiadi o dei Mondiali, se vogliamo, chi aveva puntato solo ed esclusivamente a questo obiettivo, non so, mi viene in mente il brasiliano Avancini, ad esempio, e poi è finito tutto in una bolla di sapone. Come allora spiegare? È una bella domanda che non ha un finale, finisci con spiegare, Gianni, però ho capito la tua domanda, è una domanda molto bella e la risposta è difficile da dire a parole, perché se tu non fai un cammino per arrivare a quell'obiettivo,
non riesci a capire cosa, o è meglio, è difficile capire cosa significhi rinunciare a X cose per provare, tentare ad arrivare a quella cosa lì. Le Olimpiadi di mountain bike rispetto al nuoto o rispetto alla pista o rispetto all'atletica leggera hanno 3 medaglie per gli uomini e 3 per le donne. Finito. Non c'è il team pursuit, non c'è il delfino, la rana, e non me ne vogliano i nuotatori. Sto solo dicendo che se tu vai in bicicletta e ti piacciono le gomme sterrate, te hai 3 medaglie se sei uomo e ne hai 3 se sei donna. Finito. Significa che tu lavori come il centometrista per 4 anni per prendere una di quelle 3 medaglie e ci sono 3 posti, finito. Cioè poi puoi arrivare quarto, quinto, 16°, 30°, finito. Vuol dire che o ci provi o ti può andare solo di culo, e la fortuna aiuta gli audaci. Quindi è chiaro che da un punto di vista di brand tu sei Cannondale, sei Scott Bike, sei Specialized, sei Canyon, sei, metteteci tutti i nomi che volete. Dici, il mio atleta ha saltato X gare di Coppa del Mondo, che è quello su cui io investo, e non c'era. Cioè io sono qua a fare, io lo pago e lui non c'è. No, non c'è perché sta provando con tutta la sua vita, se ha figli con i figli, se ha l'amorosa con l'amorosa, il moroso, il marito, la famiglia, per fare quella gara lì. È un percorso difficile, molto difficile, e bisogna appoggiarle queste persone, perché poi il quadriennio olimpico c'è quel momento lì, che è suonato anche con la campana, cioè c'è quel momento lì, le Olimpiadi, poi per altri 4 anni non c'è più, quindi vale la pena. È anche l'ultima occasione, vale la pena, sì. Gianni, lo so che da un punto di vista di brand, da un punto di vista di team, anche che io ho corso per tanti anni in squadre Factory, no? E tu devi dire no, io non faccio questa gara. Allora ti guardano e mi dire, Roccia, ma c'è lo stipendio quel mese lì te lo pago lo stesso, sì, io ho avuto la bravura e la fortuna di vincere una medaglia, ma sono arrivato anche quinto a un'Olimpiade. Sai, pacche sulla spalla, pagine di giornali, sempre quinto sei, non hai niente, non hai una medaglia. A Rio de Janeiro io mi sono giocato tutto per le Olimpiadi, ho forato, sono arrivato a casa in lacrime, quello è. E vale la pena? Sì, forse perché io l'ho raggiunto e quindi ti dico sì. Non so per chi non l'ha mai raggiunta una medaglia, però devi dare la vita per quella roba lì, la dai, punto. So che è difficile da accettare, però io sono per sì, giocati tutto per quella roba lì. Grazie Gianni per la domanda, grazie Marco per la risposta. L'occasione per Puck è arrivata pochissimi giorni dopo ad Andorra, per cui noi, ragazzi che ci seguite qua a Internazionale Italia Series, a Race Talks, vi salutiamo da Parigi in francese. No, è finito il francese. Ok, è finito il francese, devo reinserire il gettone, ho sbagliato io. Però seguiteci ancora, perché nelle prossime puntate di Race Talks torneremo a parlare di Coppa, ma ripartiremo invece con i mondiali di Andorra, dove qualcuno ha cercato di riprendersi il proprio posto nel top step del podio, a ritrovare il passo per raggiungere un obiettivo che magari era sfumato a Parigi. Quindi grazie Marco per questa puntata olimpica. Grazie a tutto il pubblico per la pazienza. Ciao raga, alla prossima. Grazie internazionali. Ciao.